Se vuoi sapere che c'hai in quella testa vuota te? Sta zitta! Mannaggia! Tu pensa a portare i soldi a casa da una manastra incapace di tua madre? Aprite le finestre al nuovo sole È primavera Se vuoi sapere perché questo al primo giorno vi è più di me? Quello è uomo, no? Alla fine dei conti te hai una brava donna di casa Perché mi hai levato le mani? Non lo vuoi meno sempre Se no si abitua Una Ma forte Hai visto gli americani quanto sono belli? C'hanno tutti i denti Ma tanti Più di noi, mi sa Tutti dovete schiattare Perché mi piace sposare un signore E non un pezzente come voi Ammiserabili Se penso che quando te ne andrei Non ci sarà più una donna da entra a sta casa Me ne vento ogni mattina da trent'anni Mi sono distratto un attimo e quello ti sei rubata Che mi hanno imparato a scuola? Ammo fatto i fedici Le cupole Io ti mando a scuola per studiare tutto, pure gli uccelli Quelli sono i finicotteri L'uomo tu lo devi scegliere bene, eh? Giulio è quello giusto? Ma non lo so, dimmo te Tu sei scelto bene Che c'è da guardare? Non ci devi andare più, Laura E chi ti ha detto? Lo dico io Tu sei mia Sono un po' dei mesi che mi rubo qualche sordo dai lavoretti mia Non ho capito come rubi Sono i sordi tua Ci sta la posta È per voi Pensa ai figli Pensa a Marcella E' proprio alle che penso Ma dov'è vero? Ma che sai? Ma perché ti fai trattare così? Ma che vuol dire? Ho mai capito io Te però sei il tempo Ma dove sei Anna? Pure di Anna È la notte dei miracoli Fai attenzione